Allora, Fibbage ti dà delle notizie assurde, ok? Ah, sì, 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 sì. Ah, bello questo. E tu devi cercare di... Sì, l'abbiamo fatto. Con una... Sì, sì, sì. Questo mo' luca è a merda questa. Ma è una mezza caccata, fa caccare. Ma Gus, lo vede la scimmia, si interessa subito. Eh, fratello, vede un mio simile. Fibbage, lo vedi i simili. Ma i Fibbage, che è quello più carino. Ciao, Alex. Ti dà delle notizie incredibili e tu... Sono dal maestro, Tino. Se sono falsi. Guardate che codice pazzesco, regà. J.A.N.I. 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 Potete entrare, regà. La password è J-A-N-Y. J.A.N.I. Da jackbox.tv. E se volete giocare anche voi potete giocare. Salute, dottore. Eh, no, ormai mi campera, Giacomo. Già, ma qua devi anche scrivere delle stronzate per ingannare gli altri. Esatto. Chi dice? Sì, sì, devi scrivere... Sì, sì, devi scrivere... Il capito, il Giacomo. Scegli una categoria. Sì, dai, rifettiamo ragazzi. Sì, dai, sì, sì, sì. Non farlo, ragazzi, sì. Stromo, stromo. Non fammi vedere, gioco, no, poi. Sì, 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 sì. Accendo questa. Ma lo vedi per forza, non posso, Anza. Il maestro. Il maestro. Lincy Jernigan, una donna d'affari statunitense, ha aperto un sito per aiutare i parlanti cinesi a parlare sul luogo di lavoro. Cosa? Potrebbe essere quella cosa. Oddio. Ok. Perché stai pensando tutte le cazzate? Cos'è? Inserisci una bugia. Eh, quindi io che... Ah, devo mettere... Devi inserire una bugia, è una cosa che ci sta bene. Ok. Ok, dai, ci ho provato, ragazzi. Sì, ma io, regà, non me la ricordo. Non sembra una bugia. Io non me la ricordo. Ah, ok. Cioè, non scrivere, tipo, cacare per terra. Sì, vabbè, ragazzi, ma abbiamo messo tutti la stessa cosa. Sì, sì, sono sicuro proprio, Manu. Ragazzi, se avessi messo sborrare, secondo voi, come poteva essere Lincy Jernigan? Effettivamente. Cacare nel puzzo. Fare seghe. Ragazzi, fare seghe, ma chi è che ha messo fare seghe? Secondo te è la verità. Ah, ok. Ok, me la ricordo. Vai. Oddio, voglio dire a cambiare nome? Mi piace fare seghe. Masturbarsi. Boh, vediamo. Io comunque queste cose ci casco sempre, non a zecco mai la verità. Dai, sarà, fratello, sarà a cambiare... Eccolo! Questo è mio! Ma ragazzi, ma... È finto. È quella finta. Caglioni, a me! Ma dai. Ma coglioni, a me! Perché ha messo parlanti. Il genio! Parlare. Pure io pensavo. Oddio, che sono... Ma che scemo il pubblico! La bugia dello zazzone! Cambiare nome. Cambiare nome. Come cambiare nome? Ma perché... Sì! Cambiare nome! Era per fronte. Cambiare nome. So vuol dire cambiare nome? Non l'hai presa. Eh, magari, tipo, come noi. Tu ti chiami Emanuele Nogera, ma ti fai chiamare... Noi, in stream. Ma non è vero! Capito, bravo! Raga, ma non ci ho capito un cazzo. Eh, se hai messo cambiare nome, hai preso quella giusta. Ti fammi la vasta schermata, se no rincoglionisce e basta, raga, la schermata è più. Bene, bene, scan, mi è arrivato bene, grazie. Eh, quindi io sto a dominà, però. Ah, no! Vai, zazzone! Vai, zazzone! Vai, zazzone! No, regalo! Ma è troppo complicato! Capirino! Raga, ragazza! Devi entrare nel capito! Questa che me piace! Beh, quindi io non devo cadere nell'inganno e devo beccare la verità! Esatto, esatto! Però nel stesso tempo, devo provare a ingannare gli altri! Esatto! Felenza invernale! No, ragazzi, vi faccio bannare! Eh, no, ragazzi! Mi faccio bannare! Ho sbagliato! Non ho messo l'articolo, ragazzi! Voglio cascarci dentro! Inserisci, la ti prego! Oh, mi fa ridere! Me l'hai fatto! Merda! No, fazzo, io non te la faccio stavolta, se lo so sicuro! Io casco a tutte le minchiate! Però io voto Drogba, è troppo strana! Drogba! Io metto Drogba! Eh, questa è dosta, però! Però Drogba mi piace, si mette un mi piace! Difficile tutte e quanti, questa! Non ne ho veramente idea! Però Drogba ci stai, eh! Però è la Drogba veramente, va a vedere! Oppure è la mia bugia! No, so caduto in una bugia palese! Pure io mi sa... Veggila al contrario! Mannaccio! Vabbè, c'è... Vabbè, c'è... Come colpire la Drogba con una mazza? Fabio! Vabbè, per il team... Poteva starci! No, ragazzi! Questa era la cazzata del fazzone! E' un bugiardo! E' un bugiardo il fazzone! Zazzo, ma puoi scrivere pignata! Ma chi è che scrive con la n accentata, fratello? Un bel ragionamento! Mi sa che è questa quella vera! La verità, so... Dodo! L'unico che l'ha presa! Un albero di Natale, ragazzi! E ragazzi, perché c'era scritto inverno! Però io ho messo il like! Sì, ho messo il like! No, ragazzi, ragazzi! Ho perso... Non ho fatto un punto! Alexa, gattro di 22! Il Cile è lungo, già mo' trasta! Nanch'io! Questa è una bella bugia ben messa! Esatto! Stiamo tutti in là, tranne mollo, che è un fenomeno! Ma ragazzi, Fabio con l'Uro! E' un demonio! Sai cosa stai più? E' un demonio! E Fabio con l'Uro, ragazzi, è vero, è vero, pesce! I giochi sotto i 3 euro, Fabio con l'Uro è un fenomeno! E' un demonio! Ti capisci? Zitti, audio! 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 Che cos'è? Che devo fare? Audio, ascolta! Guarda! Questo è il Cile di Santa, una sorta di fabbrile di gioco internazionale. Qui sono raggiunti ragazzi e ragazzi di diverse raci e crei. Sono venuti da molti paesi per aiutare Santa a dare il Cile e il Cile e il Cile e il Cile e il Cile. Il film Santa Claus del 1959 diventa un film di Natale davvero unico, quando... ...attaccano Babbo... Ho già messo il seme Della bugia Ragazzi Falcone e Borsellino No fratello Sì opera Via Ho messo un'altra roba io Qua ne stavano di coppie pazze Ho cucinato Ho cucinato C'è cascate Ma Boldy e Desi carica Ma tu è il maestro Bro No ma non lo puoi cliccare così Grazie Marzo Questa è troppo strana per non votarla Vero E invece muo è bro Secondo me è questo Madonna Maradona nel 59 Ma tu qualche robetta No zi Nessuno ha votato la mia un pazzisco No io ce l'ho cascato No non ho messo io No Marzo La coglione Ma burlato Lo sapete Sì la verità è il diavolo Vabbè Chi sono Jack Lemmon Ragazzi Però Grazie per show Di nulla Questa è la vera mi sa Ah ho capito No Impossibile che Babbo la te venga attaccato dalla Befana Ho capito ragazzi Va bene Ragazzi ma nessuno ha messo la mia Qual era la vera Ah Zazwan Ma ragazzi Sto giocando contro dei dei basi Non devo abbassarmi al loro livello Sì la Befana è un suo elfo Era aveva senso Ma nessuno di voi ha votato Boldy e De Sica Niente Niente Il diavolo Lo sapevo che era quello Era palese che fosse il diavolo Zero Era palese che fosse il diavolo Boldy e De Sica Hanno vinto Eh GG No c'è il terzo round No il prossimo round Che c'è il moltiplicatore Ragazzi ma il maestro Sta scrivendo solo cazzati Come fa ad avere 50 punti meno di me Adremo Boldy e De Sica Boldy e De Sica Continua a confermare I suoi punti grossi eh Boldy e De Sica E ci Come fa Allora Madonna che hit marzo No hit the croc Non c'ha senso Eh burrata Mozzarella Sacciatella Con crudo No Rick Non può essere Non può proprio essere Quello che è scritto Maolo sa che c'è il marzo No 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 Sono andato di corsa a Verbagna A dargli il piatto È vero Però sto velocissimo a cuore Hai visto? Mi piacerebbe pensare Che qualcuno cadrà nella mia burla Ma qualcuno probabilmente cadrà in Bo Apri a sorpresa Un cazzo enorme Una si Five Guys Quando avvenuto Tandò a fondare Dai ragazzi Ma che è il primo Chuck and Cheese Ma che cos'è? Ma c'è pure un punto dopo Dici troppo studiata Sì sì No l'ha fatto notare La sua È la sua palese Ma io ci casco con tutti i piedi Frate Io ci casco con tutti i piedi Pure io Ce l'ho caduto questa Ma perché c'ho 30 anni Che puzza di latte di Manux Frate Che mette una punteggiatura No Ah cazzo Un pezzo di merda Ma in stazione ragioniamo uguale Ma che buone sono? Eccoci qua Ah coglioni Ma aveva senso Quello cazzo Ragazzi era sempre Molto sega No Ma chi è che mette il primo Chuck and Cheese Ma la verità Sì Ma è la prima volta Ma va a cacare Dai ragazzi Ragazzi Ma cos'è Ma quello Google Per svedessere Ma quanti punti ha fatto Holy shit Gasplay 51 Mamma Che è qui Secondo un'antica credenza Siberiana I terremoti Nacquero in un lontano passato A causa di Baffanculo Tant'è inutile Il gioco Che cazzate Dai ma Lo so che puoi scrivere Scrivici il show gamer Dai No Capito Ci avrei messo Avrei messo la manchiata Però bro E c'è tocca Fa due punti Tauro si impegna E il gioco Non viene rispettato Ah ragazzi No Ricollegate Ma fatto No Niente Non me l'ha fatta Mette Johnny Crick Ha trollato Ma chi è Ma chi è Bro questa è Tloppo studiata Iberiani Io Io Ti faccio Prendere per il culo Secondo me è questa Chi è Ma Ma La sburrata La sburrata Chi è che ha Votato questa roba Ma ragazzi Poteva essere Due Aschi Fate vincere il pub Ah ragazzi Il pubblico Il pubblico Ha tirato fuori dal cappello La cosa più geniale Del mondo Spoti dai No ma loro devono scegliere Tra qualcuna Già presa Già Bravo Ah ho capito Ah mo Non viene votata Oh va bene Va bene Ci sto Ti leggono un po' strano Dai Infatti era troppo Stupiata Dai questa è la verità Per forza Eh sì che è la verità Ah 2000 punti Zazzolo Ha vinto Ma che ho vinto Che nessuno ha votato la mia GG dai Neanche a me me l'hanno votata Zazzolo Hai vinto Gigi Ma perché era l'ultima Non lo so No Stiamo a giocare Sti giochi Hai capito ma non Perdiamo da Oddio ma perché 4 pollici Che è il pubblico Quello E like Scelgo una categoria E sceglila dai Ma solo se ti va Ragazzi E' stato ucciso Dalla doppia V di Kragas Sarebbe strana La doppia V di Kragas La mitragliatrice GG può essere No La fica ragazzi La fica Se vedo un voto Alla fica Quella vera Ho già scelto Ho già scelto Ho già scelto No Però non l'ho messa Io non capisco perché Ma non riesco proprio a capire un cazzo Cioè C'è state per casca State per casca Nella mia burla Ah ragazzi Ah coglioni Ma non ammazzano di uno Con la candela La candela Che cazzo ne so Si può fare Vabbè per il meme Per il meme No Ragazzi Eccole La pagnotta di segale Era troppo specifica La pagnotta di segale Ma segale è un verbo No No È un imperativo Ma non vinto ragazzi Guarda i miei life points Madonna Ma Zo Hai rimesso veramente la figa Eh però c'ho setterai bro Chill Una volta Te è finito? No no La finale di Fiddle La finale Quei poi ancora vince Se fai il bombone Si ma mo si apre tutto La fontana dei Surry De Surry Sborrato Senza breve L'utilizzazione Si Lo scrivo Eh hai sborrato Hai sborrato Era ovvio Ci sta bene Cioè sborrato ci sta troppo Si Cioè la porla che scegli Va da tutte e due le parti Ah Ok Mette una che sta bene a tutte e due Ok Porca troia Per entrambi gli spazi vuoti È una barca dei punti Eh sì Ok Fica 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 Anche io ho molta paura Sincero Un rap è quella giusta Ok Queste sono le scelte Queste domande Hanno due verità Una casa E alla fine dell'altra hai una casa Trovate la verità solo per questa domanda Alla fine In un modo o nell'altro hai Preso fuoco Perché ha Amato Non so Ah Gio Questa Boh Non so che mette Boh dai metto questa Che cazzare Metto questa Non lo so Dai non può non essere questa Non me l'ha preso Segnete la verità solo per Questa domanda Ah ok Ah Eh devi mettere Tipo quella che pensi Che sia solo per questa Eh ma tanto se metti Devi mettere la stessa no Se non sei sicuro puoi mettere un'altra Magari Tanto sbagliato No lo so Ma come fa Ma non hanno senso Non può essere per tutti e due Sì secondo me sì dai Tra sale Sì sì Boh Vediamo così Non ce sto capendo cazzo Chi è che ha fatto questi punti Che ha abdicato dai Scelto Non era Ah ok Ok E' solo una Vabbè ha smurfato Oltrepassato il confine Ma che no È qui È che morio È il doppio inganno È il doppio inganno È il doppio inganno È il doppio inganno Sono il pubblico però Ragazzi Ma come è il Ma che cazzo ne sono No dai Vince il pubblico Facciamo vincere il pubblico dai Chi è che metta abdicato Ma ti ha fatto uno smacco Eh questa è giusto No ragazzi Era una bugia Ma io l'ho messa solo in una Qual'era allora la verità Io ho messo costruito un castello Io ho messo pianto Poi ho pianto Ah era il marzone Doppio inganno Doppio inganno Perché ha preso a poco Io ragazzi ho messo sempre la stessa Questa è triplo Ma te no Ah era diversa Io pensavo fosse uguale Quanto ha preso Anch'io Manu non ho capito il gioco Ma tu ho penultimo Ma sto io fratello Ma come era vero Il fenomeno Secondo Il fenomeno Incredibile Ha vinto io Sì No ha vinto Manu Dica sborrata ha fatto più likes È vero Donne a zecca uno Pubblico Granamente Ma dai Vabbè è buono Dica sborrata il re dei like Vero Vabbè ragazzi Terza posizione me la collo Era ultimissimo Ciao Ciao Ciao